Il Movimento 5 Stelle si schiera contro le trivellazioni, senza se e senza ma. Per questo stiamo facendo una battaglia a livello nazionale per bloccare quello che è un mostro ecologico che il governo Renzi vuole andare a impiantare nel nostro mare. Il Movimento 5 Stelle aderisce all'appello delle associazioni ambientaliste a far votare dal Consiglio regionale del Veneto la richiesta di un referendum abrogativo della legge che consente le trivellazioni in mare in prossimità della costa adriatica. Il Veneto all'unisono con tutte le altre regioni italiane si è già espresso a favore della consultazione, ma ora serve un atto formale del Consiglio entro il 30 settembre per non perdere altri 2 anni prima del voto popolare. Tra le altre adesioni, la richiesta degli ambientalisti incassa quella del Partito Democratico. Si tratta di una questione di grande delicatezza, scrivono in una nota i consiglieri del PD. Le trivellazioni in un mare poco profondo come l'Adriatico rappresentano un rischio. In caso di incidenti ci sarebbero danni miliardari per l'ambiente, la pesca e il turismo, in primo luogo balneare. La Regione Veneto è sempre stata molto sensibile su questo tema, concede Michele Boato della Rete dei Comitati a Difesa dell'Ambiente. Ma oltre al mare bisogna tenere alta l'attenzione contro le trivellazioni in terraferma, soprattutto in un territorio come il nostro dove il rischio di terremoti è sempre presente. Il rischio sismico nel Veneto è molto grande e viene sottovalutato sistematicamente. Pensiamo soltanto alle frane della zona dell'Alpago che continuano a succedersi, pensiamo a Cortina, cioè è una situazione in cui, come diceva qualcuno, non grandi opere ma piccole opere di prevenzione e piccole opere di manutenzione. Questa è la nostra domanda, perché il nostro vero petrolio è il turismo, è la cultura. Il Veneto è la prima regione d'Italia, se non dell'Europa, per la quantità di turismo che raccoglie. Se noi non difendiamo questo, evidentemente siamo molto miopi.